Ciao ricordi e bentornati in questo nuovissimo video. In questo video volevo prima recensire il nuovo slime, anche se l'ho già aperto, perché l'avevo preso e la carta si era subito levata. Io ero incuriosita, l'ho aperto e poi l'ho dovuto prendere in mano perché non resistevo. Scusate, quindi adesso sono a letto perché, scusate, oggi sì, mi ho detto che scricchiola. Oggi è domenica, però faccio un video. Bene, la conciatura, potete capirmi, stavo giocando fino a nascondino con mio padre e quindi l'ho aperto, scusate, però 5 minuti fa l'ho aperto, quindi scusate. E poi avevo caricato il video perché prima di aprirlo nella cartina avevo preso subito il telefono e l'avevo aperto. Il video si è cancellato, grazie YouTube. Cominciamo, questo è il nuovo Scrunch Slime Mora morbidoso. Poi stavano anche di tipi, però a me piaceva quello blu alla mora, sia per l'odore che il colore, ed è la Schifidol. La scatola è tutta blu, qui dietro c'è scritto un pochino di avvertenze. Primo, da dove proviene, se metta a fuoco, grazie. Scusate che se siamo troppo vicini, ok? Ok, appunto questo qui alla mura e io sono le avvertenze e appunto le rosse e da dove viene in nero. Poi qua c'è qualcosa che non lo so, è tipo un codice così, e poi il codice vero 8 più, cioè più quelli che hanno più di 8 anni oppure 8 anni, da 8 anni in su possono prenderlo, perché potrebbero, diciamo, quelli piccoli potrebbero metterselo in bocca o altre cose del genere. Però cioè non è che se per il giornale ci dici ho 6 anni, quello non te lo dà, quindi capite, no? E poi appunto sentite un po' raffreddata, e poi c'è scritto che c'è provato e poi da meno di 3 anni appunto non si può. Andiamo ad aprirlo. Si fa così, è bellissimo. Se volete il metodo per ammorbidirlo scrivetemelo giù nei commenti oppure lasciamo 3 like. Allora, bellissimo, guardate, si allunga, e questi così qua, che adesso ne prendo una, poi andiamo a vedere. Scusate, ecco, no, aspettate, aiuto. Ok, allora sembra fatto di colla a caldo. Oddio, si è attaccato. Vabbè, sembra fatto di colla a caldo. Oh, era meglio prima. Bene. Che devo fare? Ok. Vabbè, me lo metto qua. Sembra fatto di colla a caldo perché è morbidino. Morbidino e questo che provo, perché si prende un pezzetto di slime. Non profuma. E questo appunto è carissimo. E questo è appunto per farlo crunchy. Allora, proviamo. Allora, prima di tutto è uno slime. Dopo anche la SMR. Aspettate, dovete fare tipo così. Scusate. Ok, stavo dicendo, guardate. Sentite? Scusate un secondo, Allora, per voi non è passato manco un secondo, per me è passato 2 minuti, però vabbè. Avvicino il tavolino. Poi è fluffissimo. Sto già maniche lunghe. Poi vediamo se è tipo come si chiama? No, crunchy, vabbè, crunchy lo si sa. Appunto si allunga, è bellissimo. E guardate quanto si allunga. Il blu è veramente carino. Andiamo adesso sono da sola, però se avete proprio mio padre, mia madre, una mia amica, potete prendere dai lati e fare una bolla. È bellissimo. Io provo a farlo il più grande che posso. Volevo chiedervi prima di fare quella cosa che non ci sono riuscita, però vabbè.
volevo farlo. Quindi, vabbè, volevo chiedervi se avete Musical.ly, scrivetemelo giù nei commenti e ditemi come vi chiamate. E quindi dovete scrivermelo giù appunto nei commenti per così io magari vi seguo e facciamo dei tanti bei minuti. Cominciamo a fare l'ASMR. Scusatemi i rumori di sottofondo. Allora, il video finisce qui, spero che vi è piaciuto. Lasciate un like e iscrivetevi al canale e attivate le notifiche per non perdere tutti i miei video. Bellissimo. E compratelo perché è veramente carino. È bellissimo. E niente, ciao e al prossimo video.